Questa mente non è mia. Mi conosci? Un serpente per te e uno per te. Serpente per tutti! Memoria danneggiata. Cosa stai dicendo? Sei... Va bene. Volti ovunque. Urla ovunque. Più corpi da rottamare. Alle mie voci non piacciono le tue, Jinx. Prendi e scappa. Non mi guardare. Yasuo. Sarai un progetto. Per sempre. Non temere Warwick. Io ti ricorderò. Guardami. Perché non mi guardi? Warwick. Sei diventato il loro cagnolino. Non prendi più ordini dal progetto, eh? Se lo meritano. È stata colpa tua. Lo so. Sono solo una proiezione. Ah, una proiezione. Come sfogliare un libro di ricordi. Pieno di immagini. Fai parte di loro. Questo è il vero volto del progetto. Guardalo bene. Ti freggo i circuiti. È tutto una simulazione. Tutto. Ogni singolo dettaglio. Un tempo eravamo di più. Parla. Dimmi cosa mi hai fatto. Un fantasma nell'ombra. Vendetta. Vendetta. E sarà tutto finito. Cosa vuoi? Ti ucciderò di nuovo. Io sono reale. Io sono reale. Chi sono? Non sono l'unico mostro dimenticato dal progetto. Il tuo codice. Il mio codice. Servono lo stesso padrone. Bello scudo. Troppo bello. Sei una di loro. Le traditrici muoiono. E con loro il progetto. Troppe voci. Tutte all'unisono. Forse tutto questo è reale. No. Non fidarti. Da uomo. A macchina. Da macchina. A divino. Se proprio vuoi aiutare la gente. Occupati di tua sorella. Riesco quasi a ricordare chi ero. Ma so cosa sono diventato. Non dimenticare. Cosa hai detto? Cosa è quella cosa che dicevi sempre? Come era? Cosa dicevi? Non ricordo. Nulla. Tutto svanito. Mi immergo. Sono solo un fantasma. Che infesta la macchina. Perché scappi? Venite fuori. C'è una città da bruciare. Sono tornato. Guardami. Vuol dire qualcosa per te? Sono sempre qui. Fammi sentire di nuovo vivo. Errore fatale. Quindi sei Lucian. Ho incontrato un fantasma che dice di essere tua moglie. So chi ti manipola. So chi ti manipola, Jinx. Bella spada. Ti taglio il braccio e me la prendo. Come ai vecchi tempi. Quando... Un'immagine residua. Uno scherzo delle luce. Ora siete tutti morti. Proprio come lo sono stato io. Catarina. Ti taglierò quella testolina. Ed estrarrò tutti i segreti del progetto. Sei un cane qualunque. Continua a tagliare. Ci vediamo presto. Ti farò a pezzi. Reinizializzazione. Errori. Rilevati. Hacker. Te lo do io, la hacker. Ci hanno resi. Perfetti. Violenti. Mi ricordi qualcuno. Gli è stato il primo. Ho visto. Cosa gli hanno fatto. Vuoi fermare il progetto? Ma sei piena dei loro potenziamenti. Bella idea. È tutto buio. Vediamo cosa c'è di vero. Codice fantasma. Cavi incrociati. Voci. Seppellite tra i numeri. Cosa mi hai fatto? O mino di latta. Ti aprirò come una scatoletta. Lascia abbastanza rottami lì e qualcuno li troverà. Sai chi sono io. E' lì quando mi hanno cambiato. Quando mi hanno trasformato in un mostro. Non mi sento me stesso ultimamente. Non si scappa dai ricordi. Credo di essermi conosciuto un tempo. Da qualche parte. Nulla si avvicina. Nulla può entrare. Erano tutti lì. Ma non erano lì. Sono dentro. Troppo pericoloso Irelia. Quando avevi bisogno di me ti andavo bene. Ti smonto e mi tengo i pezzi. Se verranno a cercarci. Noi saremo pronti. Che potenziamenti, Jean. Credo che saranno miei presto. Rinfrescherò la loro memoria. Ho già visto quegli occhi. Ti ricordi di me. Ho dovuto prendere i loro pezzi. Per ricostruire la mia mente. Ti ho già ucciso. Progetto mi ha dato per morto. E aveva ragione. Non sei reale. Nulla di tutto ciò è reale. Hanno ucciso la vita. La verità. La morte. Questo è l'inferno. Le mie voci vincono. Le tue muoiono. Modalità oscura attivata. Un piccolo ricordo di me. Mi avete lasciato a morire. In cento modi diversi. In cento modi diversi. Con mille volti diversi. Intrappolato nei ricordi di qualcuno. Colpa dei tuoi potenziamenti scadenti. Funzione cerebrale ripristinata. Memoria. Incompleta. Smettita di fissarmi. Ti strapperò i cavi. Stavo sognando. Dei fiori. Divertente. Non sono più ciò che sono. Sei sempre stata un infame Akali. Non posso scollegarmi. La mia d'accesso è tortuosa. La simulazione è più reale della realtà. Proprio come vogliono loro. L'intero sistema è compromesso. Conosco il tuo volto. Per sopravvivere bisogna... Arrangiarsi. Ucciso. Chi mi ha ucciso? Zed. Il suo numero era Zed. Ora ne fai parte anche tu. Smettila di seguirmi. Ti conosco programma. Miliardi di zeri e di uno. Lo zero sei tu. Sei nelle migrinfie. Ricordo tutto. Tu non esisti. Ti taglio il sistema ottico. Hai i potenziamenti che mi servono. Cosa si nasconde sotto quella pelle? Ripulire il codice. Affondo. È stato bello. Qualunque cosa fosse. Ti mostro io il pericolo, Ileria. Le voci. Le voci. Tacciano. Sono passati da qui quando... O forse era lì. Non possono cancellarmi. Mi sono infiltrato nella rete. Nessuno dimentica. Non esce nessuno. Non c'è uscita. Smettila di urlare. Dimmi cosa sono. Mi hai fatto parte, Vain. Mi hai reso così. E per questo morirai. Parole grosse. Per un ologramma. Come? No. No. Proprio no. Tu sei morta. Io sono vivo. Chi è il pericolo ora? Lo sapevo. Eri una di loro. Non mi farò prendere. Mi farebbero a pezzi. Sono sempre qua sotto. Conosco il tuo volto. Conosco il tuo volto. Conosco il tuo volto. Ma è stato qui prima. Ma dall'ultima volta in cui sono stato qui è rimasto tutto uguale. Vediamo se sanguini. Ti ho già visto. Bisogna tenere gli occhi aperti. Questo mi dicevano. What?! Ciao! Ciao! Grazie a tutti